PROVERBI CAPITOLO SEDICESIMO All'uomo i disegni del cuore, ma la risposta della lingua vien dall'Eterno. Tutte le vie dell'uomo a lui sembran pure, ma l'Eterno pesa gli spiriti. Rimetti le cose tue nell'Eterno, e i tuoi disegni avranno buona riuscita. L'Eterno ha fatto ogni cosa per uno scopo, anche l'Empio, per il dì della sventura. Chi è altero d'animo è in abominio all'Eterno, certo è chi non rimarrà impunito. Con la bontà e con la fedeltà l'iniquità si espia, e col timore dell'Eterno si evita il male. Quando l'Eterno gradisce le vie d'un uomo, riconcilia con lui anche i nemici. Meglio poco con giustizia che grandi entrate, senza equità. Il cuore dell'uomo medita la sua via, ma l'Eterno dirige i suoi passi. Sulle labbra del re sta una sentenza divina, quando pronuncia il giudizio la sua bocca non erra. La stadera e le bilance giuste appartengono all'Eterno. Tutti i pesi del sacchetto son opera sua. I re hanno orrore di fare il male, perché il trono è reso stabile con la giustizia. Le labbra giuste son gradite ai re. Essi amano chi parla rettamente. Ira del re vuol dire messaggeri di morte, ma l'uomo savio la placherà. La serenità del volto del re dà la vita, e il suo favore è come nubi di pioggia primaverile. L'acquisto della sapienza, oh quanto è migliore di quello dell'oro, e l'acquisto dell'intelligenza preferibile a quel dell'argento. La strada maestra dell'uomo retto è evitare il male. Chi bada la sua via, preserva l'anima sua. La superbia precede la rovina, e l'alterezza dello spirito precede la caduta. Meglio esser umile di spirito coi miseri, che spartir la preda coi superbi. Chi presta attenzione alla parola se ne troverà bene, e beato colui che confida nell'Eterno. Il savio di cuore è chiamato intelligente, e la dolcezza delle labbra aumenta il sapere. Il senno per chi lo possiede è fonte di vita, ma la stoltezza è il castigo degli stolti. Il cuore del savio gli rende assennata la bocca, e aumenta il sapere sulle sue labbra. Le parole soavi sono un favo di miele, dolcezza all'anima, salute al corpo. Vè tal via che all'uomo par diritta, ma finisce col menare alla morte. La fame del lavoratore lavora per lui, perché la sua bocca lo stimola. L'uomo cattivo va scavando ad altri del male. Sulle sue labbra c'è come un fuoco divorante. L'uomo perverso semina contese, e il maldicente disunisce gli amici migliori. L'uomo violento trascina il compagno, e lo mena per una via non buona. Chi chiude gli occhi per macchinare cose perverse, chi si morde le labbra, ha già compiuto il male. I capelli bianchi sono una corona d'onore. Là si trova sulla via della giustizia. Chi è lento all'ira, va al più del prode guerriero. Chi padroneggia se stesso, va al più di chi espugna città. Si gettano le sorti nel grembo, ma ogni decisione viene dall'Eterno. Salmo 76 Salmo di Asaf I Dio è conosciuto in Giuda. Il suo nome è grande in Israele. Il suo tabernacolo è in Salem, la sua dimora in Sion. Quivi ha spezzato le saette dell'arco, lo scudo, la spada, gli arnesi di guerra. Tremendo sei tuo potente quando ritorni dalle montagne di preda! Gli animosi sono stati spogliati, hanno dormito il loro ultimo sonno, e tutti gli uomini prodi sono stati ridotti all'impotenza. Alla tua minaccia, o Dio di Giacobbe, carri e cavalli sono stati presi da torpore. Tu sei tremendo, e chi può reggere davanti a te quando t'adiri? Dal cielo facesti udire la tua sentenza, la terra te mette e tacque. Quando il Dio si levò per far giudicio, per salvare tutti gli infelici della terra. Certo, il furore degli uomini ridonderà alla tua lode, ti cingerai degli ultimi avanzi dei loro furori. Fate voti all'Eterno, al Dio vostro, e adempiteli. Tutti quelli che gli stanno attorno portino doni al tremendo. Egli reside lo spirito dei principi. Egli è tremendo, ai re della terra. Salmo 77 Salmo di Asaf La mia voce si eleva a Dio, e io grido. La mia voce si eleva a Dio, ed Egli mi porge l'orecchio. Nel giorno della mia distretta io ho cercato il Signore. La mia mano è stata tesa durante la notte senza stancarsi. L'anima mia ha rifiutato d'esser consolata. Io mi ricordo di Dio e gemo, medito, e il mio spirito è abbattuto. Tu tieni i desti gli occhi miei. Sono turbato e non posso parlare. Ripenso ai giorni antichi, agli anni da lungo tempo passati. Mi ricordo dei miei canti durante la notte. Medito nel mio cuore, e lo spirito mio va investigando. Il Signore ripudia egli in perpetuo, e non mostrerà egli più il suo favore, e la sua benignità venuta meno per sempre, la sua parola ha ella cessato per ogni età, e Dio ha egli dimenticato d'aver pietà, ha egli nell'ira chiuse le sue compassioni. E ho detto, la mia afflizione sta in questo, che la destra dell'Altissimo è mutata. Io rievocherò la memoria delle opere dell'Eterno. Sì, ricorderò le Tue meraviglie antiche, mediterò su tutte le opere Tue, e ripenserò alle Tue gesta. O Dio, le Tue vie sono sante. Qual è l'idio grande come iddio? Tu sei iddio che fa meraviglie. Tu hai fatto conoscere la Tua forza fra i popoli. Tu hai col Tuo braccio redento il Tuo popolo, i figlioli di Giacobbe e di Giuseppe. Le acque ti videro, o Dio! Le acque ti videro, e furono spaventate. Anche gli abissi tremarono. Le nubi versarono di luvi d'acque. I cieli tuonarono, e anche i Tuoi strali volarono da ogni parte. La voce del tuono era nel turbine, e i lampi illuminarono il mondo. La terra fu scossa e tremò. La Tua via fu in mezzo al mare, i Tue sentieri in mezzo alle grandi acque, e le Tue orme non furono riconosciute. Tu conducesti il Tuo popolo come un gregge, per man di Mosè ed Aronne. Salmo 78 Ascolta, popolo mio, il mio insegnamento. Porgete gli orecchi alle parole della mia bocca. Io aprirò la mia bocca per proferir parabole, esporrò i misteri dei tempi antichi. Quel che noi abbiamo udito e conosciuto, e che i nostri padri ci hanno raccontato, non lo celeremo ai nostri figlioli. Diremo alla generazione avvenire le lodi dell'Eterno, e la sua potenza e le meraviglie che Egli ha operato. Egli stabilì una testimonianza in Giacobbe, e pose una legge in Israele, che Egli ordinò ai nostri padri di far conoscere ai loro figlioli, perché fossero note alla generazione avvenire, ai figlioli che nascerebbero, i quali alla loro volta le narrerebbero ai loro figlioli, onde essi ponessero in Dio la loro speranza, e non dimenticassero le opere di Dio, ma osservassero i Suoi comandamenti, e non fossero come i loro padri, una generazione caparbia e ribelle, una generazione dal cuore incostante, il cui spirito non fu fedele a Dio. I figlioli di Ephraim, gente di guerra, buoni arcieri, voltarono le spalle al dì della battaglia. Non osservarono il patto di Dio, e ricusarono di camminare secondo la sua legge, e dimenticarono le sue opere e i prodigi che Egli aveva loro fatto vedere. Egli aveva compiuto meraviglia in presenza dei loro padri nel paese d'Egitto, nelle campagne di Zoan, fendè il mare, e li fece passare, e fermò le acque come in un mucchio. Di giorno li guidò con una nuvola, e tutta la notte con una luce di fuoco. Schiantò rupi nel deserto, e li abbeverò copiosamente, come da gorghi, fece scaturire ruscelli dalla roccia, e ne fece scendere delle acque a guisa di fiumi. Ma essi continuarono a peccare contro di Lui, a ribellarsi contro l'Altissimo nel deserto, e tentarono il Dio in cuor loro, chiedendo cibi a loro voglia. E parlarono contro Dio, dicendo, Potrebbe Dio imbandirci una mensa nel deserto? Ecco, Egli percosse la roccia, e ne calarono acque, ne traboccaron torrenti. Potrebbe Egli darci anche del pane, e provvedere carne al Suo popolo? Perciò l'Eterno, avendoli uditi, salirò fieramente. E un fuoco saccese contro Giacobbe, e l'Irasua si levò contro Israele, perché non avevano creduto in Dio, né avevano avuto fiducia nella sua salvezza. Eppure, Egli comandò alle nuvole di sopra, e aprì le porte del cielo, e fece piovere sul loro manna da mangiare, e detta loro del frumento del cielo. L'uomo mangiò del pane dei potenti, Egli mandò loro del cibo a sazietà, fece levare in cielo il vento orientale, e con Sua potenza adusse il vento di mezzodì. Fece piovere sul loro della carne come polvere. Gli uccelli alati, numerosi come l'arena del mare, li fece cadere in mezzo al loro campo, d'intorno alle loro tende. Essi così mangiarono, e furono ben satolli. E Dio mandò loro quel che avevano bramato. Non si erano ancora distolti dalle loro brame, avevano ancora il loro cibo in bocca, quando l'ira di Dio si levò contro a loro, e ne uccise tra i più fiorenti, e abbatté i giovani di Israele. Con tutto ciò, peccarono ancora. Non credettero alle sue meraviglie, ond'egli consumò i loro giorni in vanità, i loro anni in spaventi. Quand'ei li uccideva, essi lo ricercavano, e tornavano bramosi di ritrovare Dio. Essi ricordavano che Dio era la loro rocca. Egli dio altissimo il loro Redentore. Essi, però, lo lusingavano con la loro bocca, e gli mentivano con la loro lingua. Il loro cuore non era dritto verso di lui, e non erano fedeli al suo patto. Ma egli, che è pietoso, che perdona l'iniquità, e non distrugge il pecatore, più volte trattenne la sua ira, e non lasciò divampare il suo cruccio. Essi ricordò che si erano carne, un fiato che passa e non ritorna. Quante volte si ribellarono a lui nel deserto, e lo contristarono nella solitudine, e tornarono a tentare i Dio, e a provocare il Santo d'Israele. Non si ricordarono più della sua mano, del giorno in cui egli li liberò dal nemico, quando operò i suoi miracoli in Egitto, e i suoi prodigi nelle campagne di Zoan. Mutò i loro fiumi in sangue, i loro rivi in guisa che non potean più bere. Mandò contro le loro mosche velenose che li divoravano, e rane che li distruggevano. Dette il loro raccolto ai bruchi, e la loro fatica alle locuste, distrusse le loro vigne con la grandine, e i loro sicomori con grossi chicchi d'essa. Abbandonò il loro bestiame alla grandine, e le loro greggie ai fulmini. scatenò su di loro l'ardore del suo crucio, l'ira, indignazione e distretta, una torma di messaggeri di malanni. Dette libero corso alla sua ira, non preservò dalla morte la loro anima, ma abbandonò la loro vita alla pestilenza, percosse tutti i primogeniti d'Egitto le primizie del vigore nelle tende di Cham, ma fece partire il suo popolo a guisa di pecore, e lo condusse attraverso il deserto come una mandria. Lo guidò sicuramente, sì che non ebbero da spaventarsi, mentre il mare inghiottiva i loro nemici, li fece arrivare alla sua santa frontiera, alla montagna che la sua destra aveva conquistato. Scacciò le nazioni dinanzi a loro, ne assegnò loro a sorte il paese quale eredità, e nelle tende d'esse fece abitare le tribù di Israele. Non di meno, tentarono l'iddio altissimo, e si ribellarono, e non osservarono le sue testimonianze, si ritrassero indietro, e furono sleali come i loro padri, si rivoltarono come un arco fallace, lo provocarono ad ira coi loro alti luoghi, lo mossero a gelosia con le loro sculture. Iddio udì questo, e si adirò. Prese Israele in grande avversione, onde abbandonò il tabernacolo di Silo, la tenda dove era dimorato tra gli uomini, e lasciò menare la sua forza in cattività, e lasciò cadere la sua gloria in man del nemico. Abbandonò il suo popolo alla spada, e sadirò contro la sua eredità. Il fuoco consumò i loro giovani, e le loro vergini non ebbero canto nunziale. I loro sacerdoti caddero per la spada, e le loro vedove non fecero lamento. Poi il Signore si risvegliò come uno che dormisse, come un prode che grida eccitato dal vino, e percosse i suoi nemici alle spalle, e mise loro addosso un eterno vituperio. Ma ripudiò la tenda di Giuseppe, e non elesse la tribù di Efraim, ma elesse la tribù di Giuda, il monte di Sion, che egli amava. Edificò il suo santuario a guisa dei luoghi eccelsi, come la terra che gli ha fondata per sempre. Elesse Davide, suo servitore, lo prese dagli ovili, lo trasse di dietro alle pecore lattanti per pascer Giacobbe, suo popolo, ed Israele, sua eredità. Ed egli lo pastorò secondo l'integrità del suo cuore, e lo guidò con mano assennata. Salmo 79 Salmo di Asaf O Dio, le nazioni sono entrate nella tua eredità. Hanno contaminato il Tempio della tua santità. Han ridotto Gerusalemme in un mucchio di rovine. Han dato i cadavri dei tuoi servitori in pasto agli uccelli del cielo, la carne dei tuoi santi alle fiere della terra. Hanno sparso il loro sangue come acqua intorno a Gerusalemme, e non vestato alcuno che li seppellisse. Noi siam diventati un vituperio per i nostri vicini, un oggetto di scherno e di derisione per quelli che ci circondano. Fino a quando, o eterno, sarai tu adirato per sempre? La tua gelosia arderà essa come un fuoco? Spandi l'ira tua sulle nazioni che non ti conoscono, e sopra i regni che non invocano il tuo nome, poiché hanno divorato Giacobbe, e hanno desolato la sua dimora. Non ricordare contro noi le iniquità dei nostri antenati. Affrettati, ci vengano incontro le tue compassioni, poiché siamo in molto misero Stato. Soccorrici, o Dio della nostra salvezza, per la gloria del tuo nome, e liberaci, e perdona i nostri peccati per amore del tuo nome. Perché direbbero le nazioni, dov'è lì Dio loro? Fa che la vendetta del sangue sparso dei tuoi servitori sia nota tra le nazioni dinanzi agli occhi nostri. Giunga dinanzi a te il gemito dei prigionieri, secondo la potenza del tuo braccio, scampa quelli che son condannati a morte, e rendi ai nostri vicini, a sette doppi, in seno il vituperio che t'hanno fatto, Signore. E noi, tuo popolo e greggio del tuo Pasco, ti celebreremo in perpetuo, pubblicheremo la tua lode per ogni età. Salmo 80 Salmo di Asaf Porgi orecchio, o pastore di Israele, che guidi Giuseppe come un greggio. O tu che siedi sopra i cherubini, far risplendere la tua gloria. Dinanzi ad Efren e a Beniamino e a Menasse, risveglia la tua potenza, e vieni a salvarci. O Dio, ristabiliscici, far risplendere il tuo volto, e saremo salvati. O Eterno, i Dio degli eserciti, fino a quando sarai tu irritato contro la preghiera del tuo popolo? Tu li hai cibati di pan di pianto, e li hai beverati di lacrime in larga misura. Tu fai di noi un oggetto di contesa per i nostri vicini, i nostri nemici ridon di noi tra loro. O Dio degli eserciti, ristabiliscici, far risplendere il tuo volto, e saremo salvati. Tu traspostasti dall'Egitto una vite, cacciasti le nazioni e le piantasti, tu sgombrasti il terreno dinanzi a lei, ed essa miseradici, ed empì la terra. I monti furon coperti della sua ombra, i suoi tralci furon come cedri di Dio. Stese i suoi rami fino al mare, e i suoi rampolli fino al fiume. Perché hai tu rotto i suoi ripari, sì che tutti i passanti la spogliano? Il cinghiale del bosco la devasta, e le bestie delle campagne ne fanno il loro pascolo. O Dio degli eserciti, dè, ritorna, riguarda dal cielo, e vedi, e visita questa vigna. Proteggi quel che la tua destra ha piantato, e il rampollo che hai fatto crescere forte per te. Essa è arsa dal fuoco e è recisa. Il popolo perisce alla minaccia del tuo volto. Sia la tua mano sull'uomo della tua destra, sul figliuolo dell'uomo che è reso forte per te, e noi non ci trarremo da te. Facci rivivere, e noi invocheremo il tuo nome. O Eterno, il Dio degli eserciti, ristabiliscici, fa risplendere il tuo volto, e saremo salvati.